Buonasera, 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 auguri di buon Natale, grazie, grazie, a te, auguri di buon Natale a tutti, vieni, auguri di buon Natale. Buon Natale, grazie a tutti. Buon Natale, buon Natale. chi è Ciro in Brota? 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 io io sei tu ho avuto tante cattive notizie su di te questo è un regalo è un regalo tuo tu hai fatto il bravo in questi giorni si ha fatto il bravo questo bimbo? si si a me i miei folletti dicono che non è fatto assai bravo no è stato bravo papà natale è stato bravo è stato bravo si è stato bravo tu chi sei il nonno? io sono il nonno di Ciro in Brota è stato bravo è bravissimo sicuro? si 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 e va bene e poi che gli hai portato che gli hai portato? vediamo un po' i regali vediamo il regalo di Ciro in Brota ohhhh ecco qua questo è per Ciro in Brota e vai vai chi è Ciro? sei tu Ciro? e vieni qua vuoi fare una foto con Babbo Natale? vieni qua vieni vieni qua vieni vicino a di questo due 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 questo è per Mary è mio mamma mia mamma mia mamma mia Ciro di nuovo tu Ciro sempre tu sei sempre tu vediamo ti faccio un po' la tale amuri grazie spiderman spiderman come è bella come è bella uuuuuh vedi gli altri regali vedi se arriva un altro vediamo se arriva un altro un altro regale un altro mamma mia spiderman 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 uuuuuh il cappello di spiderman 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 ma no una sciarpa di spiderman vieni qua vieni nonno mettici una sciarpa ciro ciro un altro uuuuh uuuuh vuoi fare una foto con Babbo Natale? vieni vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua guarda guarda vieni qua vieni qua apri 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 ap Un altro! Basta! Quanti regali! Ma questo è proprio bravo! Aprile, aprile! Mamma mia! Mamma mia! Un percino grande! È una macchina di spalle del mech! Mamma mia! Sono il mio giusto! Sì! Sì! Ciro! Ciro, vieni qua! Vieni, dammi una mano! C'è qualcosa! C'è qualcosa qua! C'è qualcosa qua! Mamma mia! C'è qualcosa che sta scritto? Ciro! Un altro! Ma lei ha fatto bravo! Sì! Ma questo quando fai bravo, tutti questi regali ti fanno pure male! Mamma mia! Ma te sei stato proprio bravo, nonno! Ma te sei stato proprio bravo, nonno! Ciro! E questo? Ciro! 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 Vieni po'! Dammi una mano, donna! Vieni a Mila! Questa è Mila! Tu hai fatto il bravo! Sì! E allora adesso è il tuo? Sì! Va bene! E va bene! E va bene! Facci una foto con Babbo Natale! Oh! Facci una foto con Babbo Natale! È la casa di Tobolino! Sì! Una foto con Babbo Natale! Guarda mamma! Guarda mamma! Mamma si stanno preoccupando! Se hai mangiato e pensi che ora pensi di andare! Presto! Molto presto! Tu farai bravo! Mamma mia Ciro! Guarda che ha venito molino! Ciro! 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 Guarda qua! Vieni qua! Ciro! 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 Ciro s'ai pronta! Ciro! Sai di Babbo Natale che ti dici? Ciro espronta! Senti a Babbo Natale! Allora! Ti piacciono tutti questi regali? Ciro! Ciro! CHIVORDA MI! Ciro! Ti piacciono tutto questi regali? Lu? Forest bambino! Questi regali li hai avuti perchè hai fatto il bravo! Oh! Però! Mi hanno detto… Però… Mi hanno detto che stai dicendo un sacco di parolacce! olive, e le parolacce non si dicono si dicono le parolacce? no quindi devi fare bravo altrimenti vengo e mi prendo un'altra volta i regali va bene? e non fare più la S mappina capito? che non si dice questa parolaccia auguri di buon Natale dammi un bacio e guardami negli occhi ciao e faccio sentire pure la poesia oh sei pure la poesia ah e poi sentiamo la poesia campana piccina piccina che suoni il dono è tuo canto che arriva Gesù oh stella lina che brilli lassù lassù illumina il tuo lume che arriva o cuore cina vicino che attendi quaggiù a preparare il tuo amo amore che nasce Gesù bravo bravo di prelatù di poesia mi preparino la poesia vai di prelatù di là Grazie a tutti.